Te l'avrei, parlo con te. Su Gennaro Savastano, ti ha già ricerci una cosa. Non ti azzardare a vendere sarri, o a farlo scappare, se no te rompo il culo. Occhio, e sia chiaro, compra giocatori buoni, che noi dobbiamo essere competitivi, sia in Italia che in Europa. Cacci i tuoi soldi in merda, che la tieni infossati, se no tutti i pilli, quella barba impomatata che la tieni, ti ristrappa uno a uno, o me merda. Facci essere competitivi, mi raccomando. Se no venghi in coppa o stadia, e ti pigli a pacchera. E se proprio lo vuoi sapere, l'ultimo, e pigli a cocaina, e ti metti in culo a te e a mogliere. Venghi a pigliare tutti i soldi che hai in Svizzera. Merda. Cornuto, tu sei una merda. E non ho altro da dirti. C'è sa iola. State senza pensieri. Ciao.